Bella a tutti raga, qui Ice e benvenuti in questo video. Oggi vi vado un po' a spiegare come si detectano i DLL ingettati e vi faccio una premessa come mio solito. Non andrò a spiegare nel video come diciamo, si detectano i reg SVR e i run DLL, intesi come metodi, perché sono comunque metodi un minimo più avanzati rispetto a quello basilare che per l'appunto volevo coprire oggi. Vi parlo per l'appunto del metodo inject standard, che è quello più diffuso, e è quindi quello di ingettare un DLL tramite un injector per l'appunto basilare, generico, come quelli che si possono trovare solitamente su internet, o anche come quello che utilizzerò in questo caso io, quello direttamente integrato su Process Hacker. Iniziamo subito. Io vado a ingettare in questo caso la null, come ho detto. Quindi in questo caso ora injecto il null DLL64 e la injecterò nel processo di Notepad. Vado a seguire semplicemente i soliti passaggi, DLL e null DLL64. Perfetto. E l'ho aperta. Una volta fatto ciò, diciamo il primo metodo è tramite regedit, ed è più specificamente tramite la key OpenSave. Vi dimostro subito come si utilizza. Andate su regedit, io ho già messo qui la chiave. Sì, la chiave, scusatemi, la path che mi porta alla chiave. Questa è la key, o meglio questa è la main folder. Queste qui sono le keys, le sub keys. E il primo metodo inject, lasciate stare che di solito qui i player vanno molte più cartelle, molte più keys. Io ce n'ho solo una perché ho fatto una pulizia delle chiavi di registro insieme ad altri, diciamo, tracce all'interno del mio computer per avere tutto completamente clean prima di registrare il video. Quello che mi servirà di fare è andare a cliccare per l'appunto su questa cartella, andare a premere export, andarlo a salvare dove voglio, in questo caso io lo salvo nel desktop, dargli un nome, in questo caso io li chiamerò per esempio tracce DLL, e lo andrò a salvare, mi raccomando, come file di testo. Una volta salvato posso molto semplicemente andarlo ad aprire e questo, diciamo, questa chiave mi andrà a dire che per l'appunto il last write time, quindi l'ultimo l'ultimo orario di scrittura è quello del 15/12 del 2023 alle 15:45, che è per l'appunto qualche minuto fa, perché ora sono le 47, e quello che è stato ingettato in questo caso è per l'appunto il null DLL, d'accordo? O meglio, null DLL 64.dll. Vi faccio vedere anche una cosa fin da subito, ovvero che diciamo, se il player injecta un DLL con estensione spuffata, il metodo per trovarlo è per l'appunto il medesimo. Ovviamente specifico di nuovo che l'estensione spuffata anche in questo caso deve essere avviata tramite un metodo inject basilare, questi qui, quelli standard, e però stavo dicendo il metodo per trovarlo sarà per l'appunto il medesimo, quindi se vado ad aprire Notepad va benissimo anche questo. Vado a ingettare in questo caso non un file in .dll ma il file null potente.icefigo, e una volta aperto mi si aprirà per l'appunto normalmente la null. Il metodo per trovarlo, come vi ho detto, è sempre lo stesso, nel senso che andrò su regedit, e questa volta però, invece che per l'appunto la cartella DLL, andremo a guardare la cartella icefigo. Questo perché ovviamente ogni estensione andrà a creare la sua cartella all'interno di questa chiave di regedit. Faccio la stessa medesima cosa, questa volta magari lo chiamo icefigo, anzi tracce icefigo.txt, non serve neanche scriverlo perché basta che lo salvi in questo modo.
e una volta fatto ciò andrò ad aprirlo e troverò la medesima cosa che vi ho fatto vedere prima, ovvero last write time alle 15:48, questa volta, e ovviamente il cheat è chiamato null potente ice figo. Perfetto. Questo qui è il primo metodo per detectarla. Questi qui li posso anche andare ad eliminare. Passando invece al secondo metodo, vi parlo del metodo che di fatto vado ad utilizzare, Last Activity View. Quindi andrò ad aprire Last Activity View e vi dico già questo fin da subito. Questo metodo e il metodo che vi ho fatto vedere prima in realtà sono un po' la medesima cosa, nel senso che Last Activity View va a raccogliere le informazioni relative alla prova che vi mostro tra qualche secondo, esattamente da quella chiave di regedit che vi ho fatto vedere nel metodo precedente. Quindi ok, allora piccola clip post video, mi sono accorto che per qualche motivo OBS ha smesso di inquadrare il mio desktop e quindi me ne sono accorto troppo tardi quando ho iniziato il metodo 3, quindi vi rifaccio la clip relativa al metodo 2. Vi ho già spiegato un po' che per l'appunto Last Activity prende le informazioni dalla stessa path del regedit del metodo precedente. Vi faccio semplicemente vedere che andando a aprire per l'appunto Last Activity View e andando diciamo a ricercare l'orario di prima, che era circa 45-47, posso andare a vedere che in questa colonna qui, tra l'altro, dove c'è scritto More Information, quindi i file che hanno la firma digitale, diciamo viene mostrata qui, quelli che non hanno la firma digitale per l'appunto hanno una casella bianca. In questo caso è un pochino più complicato di così, ma per adesso vi do questa spiegazione. Per semplificare ovviamente come al solito, posso trovare, come stavo dicendo, la null è del 64 e in realtà sopra, esatto, appena vista, anche la null in versione icefigo, cioè con l'estensione spuffata in icefigo. Questa è quella normale, .dll, questa è con la versione, con l'estensione, non la versione, scusatemi, icefigo. E nulla, questo è quello che vi volevo far vedere come metodo, secondo metodo per detectare il DLL. Vi lascio al terzo metodo. Comunque vi stavo dicendo, se vado ad aprire il cheat, ok, adesso si vede, perfetto, scusatemi. Aperto.txt, ovviamente nel CSRSS me lo filtra, mentre se vado a toccare, spostare, comunque giocherellare un po' con questo qui, non aperto.exe, vedremo che il CSRSS, in questo caso quello con più private bytes, me lo flagga, anche se io non l'ho aperto. Vi spiego subito cosa intendo. Io utilizzerò System Informer per filtrare il CSRSS e per l'appunto vi faccio vedere che quello con più, scusate, partiamo con quello con meno. Quello con meno private bytes mi dirà che il file aperto.exe è stato effettivamente, come dice il nome, aperto, giusto? E fin qui tutto normale. Non mi dice che il file non aperto.exe è stato aperto perché giustamente quello non è stato aperto, non è stato avviato. Se invece vado a filtrare il processo con più private bytes, questo qui, vado ad eseguire esattamente gli stessi passaggi che ho eseguito prima e vado a riscrivere come ho fatto prima aperto e basta. Qui vedrò che in realtà, oltre al flag del aperto.exe, mi andrà a flaggare anche il file che in realtà non ho aperto. E non solo, qui mi fa vedere addirittura che ho giocherellato, con il termine scientifico-tecnico super giusto che ho, diciamo, utilizzato prima, addirittura con quel file, con il file non aperto.exe, addirittura quando era presente nella cartella del desktop e non nella cartella del... cioè, oltre che alla cartella del DLL, questa qui, DLL prova esecuzione, addirittura nella cartella del desktop. Quindi quando fate questo, diciamo, quando filtrate il CSRSS,
almeno che non si trattino di casi speciali di cui non vi vado a parlare, perché se state guardando un video come questo probabilmente non siete ancora, diciamo, al livello per potervi preoccupare di cose del genere, si filtra per quello che ha meno private bytes. Detto questo, vi faccio vedere che la stessa cosa però non funziona con i DLL. Se io prendo questo DLL, ci gioco, se vado a filtrare quello che ha meno private bytes, il DLL purtroppo non me lo farà vedere. Quindi in questo caso DLL e null. Non mi dà il flag della null, come stavo dicendo. Se invece lo vado a fare con quello con più private bytes, vedremo subito che la null mi viene detectata. Non solo mi viene detectata la null, ma non mi viene detectata per l'appunto quella che non ho aperto. Quindi la null di LL64 mi dice sì, è stata aperta. La null di LL32 mi dice, cioè non mi dice un cazzo, quindi mi dice che non è stata aperta. Vi faccio anche vedere che ovviamente il CSRSS può essere utilizzato come i due metodi precedenti anche per trovare l'altra null che ho avviato, quella con estensione .icefigo. Ovviamente io adesso il CSRSS l'ho filtrato per la prima volta con il nome del file, perché conoscevo già il nome del file, sapevo che si trattava della null, e adesso invece, ma ovviamente lo potete, diciamo, filtrare per DLL, vi darà comunque lo stesso risultato, cioè lo stesso risultato, vi farà vedere tutti i DLL che sono stati avviati, e in questo caso invece ho filtrato per icefigo, perché tanto sapevo che con l'estensione .icefigo non ci sarebbe stato un altro file avviato, e quindi ho potuto fare, diciamo, semplicemente il filtraggio per l'appunto l'estensione spuffata. E nulla, quindi questo è quanto. Non mi ricordo se ve l'ho già detto oppure no, nel caso ve lo ridico. Questo terzo metodo in realtà si utilizza più che come metodo da solo, più come un metodo a sé stante ad altri, nel senso che è utilizzato più che altro per provare che un DLL è stato avviato. È utile però conoscere già il nome del DLL. Quindi se per esempio ho trovato un DLL tramite il metodo precedente, tramite regedit o tramite last activity, se voglio essere al 100% sicuro che quel DLL è stato avviato in sessione, allora vengo qui, filtro per DLL se mi voglio fare del male, oppure filtro per letteralmente il nome del file, quindi in questo caso ho filtrato per null DLL, per l'appunto avere la prova concreta che il file è stato utilizzato in sessione. E ovviamente con sessione non intendo sessione di Minecraft, ma intendo la sessione generale del computer, cioè dell'avvio del computer, nel senso che io dalle 15:40 sono sicuro che ho utilizzato e ho aperto all'interno di questo specifico computer per l'appunto la null. E nulla, spero che, diciamo, questo video vi sia stato utile. Prima di lasciarvi però vi diciamo, do anche un'informazione bonus. È l'ultimissima cosa che vi dico e poi vi mando a casa, nel senso che vi lascio stare. Ve la dico perché la chiedono spesso nelle domande dei provini, sia orali sia scritti. Ed è questa domanda. Come si fa a trovare un DLL nel System32? Volete la risposta? Perfetto. Utilizzate esattamente i metodi che vi ho fatto vedere oggi. Questo perché l'unica cosa significante che cambia negli SS basilari, ovviamente, in cui un DLL è stato aperto per l'appunto con il metodo che ho utilizzato oggi, quindi un metodo standard, diciamo l'unica cosa che cambia se un file è in una cartella desktop, una cartella diciamo normale o nella cartella System32 è che è semplicemente più difficile andarlo a visualizzare tra i vari log. Nulla di più, semplicemente nella cartella System32 ve lo posso anche far vedere, dato che per l'appunto ci sono
vari log è ovviamente più... che ho fatto? Perché sono andato nella cartella Alessandro, devo andare nella cartella non user ma Windows e poi andare nella cartella System32. Scusatemi, dato che ci sono una marea di file in .dll con nomi incomprensibili, è semplicemente più difficile andarli a trovare. Unica cosa è quella. Quindi semplicemente se per appunto vado qui per esempio e filtro per stessa roba e filtro, stavo dicendo, per .dll, qui adesso non in questo caso perché il CSRSS non, sì, quanto adesso ho messo il CSRSS non mi dà la path, però tramite altri metodi che ti danno anche la path è più facile, tipo WinPrefetch, scusate me lo faccio vedere da qui, non WinPrefetch, scusate, Last Activity, è più facile, stavo dicendo, vado semplicemente a richiedere i .dll, anzi faccio in quest'altro modo, datemi un attimo ragazzi. Perfetto, stavo dicendo, è molto più facile andare a scovare così proprio ad occhio un file che si trova in una cartella palesemente diversa dalle altre, quindi sì, user Alessandro desktop DLL, invece che una cartella dove ci sono una marea di altri file, tipo System32 per l'appunto, oppure anche syswow che avevo visto prima, mi sembra qua, ma adesso l'ho perso. Comunque, cartelle di questo tipo, ovviamente che hanno una marea di file in .dll. Unica cosa che cambia è più difficile da visualizzare il file. Solo quello. E nulla. Come vi ho già detto prima, spero che il video vi sia stato utile e nulla. Ci vediamo al prossimo.